Oroscopo del giorno, domenica 14 maggio 2023 Ariete Amore, non sarà una domenica troppo piacevole per i vostri rapporti. Le storie d'amore potrebbero avere dei problemi da dovere risolvere. Idem i single. Venere purtroppo si ritroverà in opposizione. Lavoro Da oggi qualcosa sul posto di lavoro potrebbe iniziare a traballare. Occhio ai giorni che verranno, perché non saranno dei più semplici. Toro Amore La domenica sarà buona a livello di emozioni. La posizione di venere sarà favorevole e potrebbe portare situazioni piacevoli sia alle coppie che ai single. Lavoro Giove continuerà ad essere in congiunzione. Chi lavorerà non avrà scoglie impossibili da dovere superare, anzi. Gemelli Amore Una giornata poco favorevole ai dialoghi e alle comprensioni tra persone, partner inclusi chiaramente. Una domenica in cui, anche quali liberi, potrebbero avere qualche sorpresa con un nuovo incontro. Lavoro Presto ci saranno delle stelle buone dalla vostra. Oggi però riposatevi, se potete. Cancro Amore La giornata odierna sarà molto buona grazie ad una bella posizione del pianeta dell'amore, in congiunzione per voi. Potrete celebrare la festa delle mamme anche in compagnia della vostra dolce metà. Lavoro Buona la posizione di mercurio per chi lavorerà. Da domani molto bene pure quella di Giove. Leone Amore Una nuova giornata tranquilla in amore. Ricordatevi di non portare a casa dal vostro partner qualche preoccupazione troppo inerente al lavoro, magari. Rilassatevi con la persona a voi vicina. Lavoro Tutto che è per chi oggi avrà degli impegni di lavoro da portare avanti. Non avrete nulla da tenere. Vergine Amore Una domenica molto buona grazie ad una continua buona posizione di venere nei vostri confronti. Tutto andrà per il verso giusto per chi è in coppia e anche per chi ancora non lo è. Lavoro Mercurio favorevole aiuterà tutti voi lavoratori domenicali. Dalla prossima settimana potrebbe andare ancora meglio di così. Bilancia Amore Domenica negativa per voi e per chi vi sta accanto. L'opposizione di venere potrebbe rovinarvi i rapporti in questa giornata. Non aspettatevi novità ma piuttosto qualche discussione. Lavoro Molti potranno riposare e ricaricare le energie in questa nuova giornata del mese. Da settimana prossima ci saranno situazioni interessanti. Scorpione Amore Venere in questa giornata potrebbe portarvi complicità e davvero tanta passione. E allora non potrete fare altro che vivere al massimo la domenica con chi amate o con un nuovo incontro se siete single. Lavoro Bene per chi dovrà lavorare. Le stelle saranno tutte ancora in vostro sostegno. Cagittario Amore Tutto sereno per la domenica di metà maggio. Potrete lasciarvi alle spalle in momenti di tensione e godervi questo giorno di weekend con la vostra dolce metà o una persona nuova. Lavoro Visto che siete un po' stanchi potrete approfittare della giornata odierna per riposare e ricaricarvi. Sempre che siate liberi. Capricorno Amore Venere non vi porterà delle novità in amore ma anzi delle nuove tensioni e dei momenti no. Per i rapporti non sarà un giorno facile. Anche i single dovranno fare attenzione a screzzi e nervosismi vari. Lavoro Le stelle attive renderanno questa domenica lavorativa meno faticosa. Magari potrebbe arrivare una novità. Acquario Amore Ancora una volta vi ritroverete con qualche pensiero di troppo che non c'entra nulla con l'amore. Questo potrebbe rendervi pensierosi e scontrosi anche con la persona che avete vicino. Lavoro Purtroppo Mercurio non aiuterà chi oggi avrà dei nuovi impegni di lavoro da dover svolgere e portare a termine. Pesci Amore Per questa giornata di maggio la posizione delle stelle potrebbe continuare a dare delle ottime possibilità ai single. Incontri nuovi possibili. In generale per i rapporti tutto dovrebbe andare abbastanza bene. Lavoro Non sarà ancora un giorno fortunato per il lavoro. Chi potrà godersi la domenica senza impegni non avrà intoppi. Se il video ti è piaciuto metti mi piace. Seguimi anche su Telegram per le notifiche in tempo reale. Trovi il link in descrizione. Grazie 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 Grazie